Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento con la mitica Ford Gran Torino di Starsky e Hutch in scala 1:8, edizione Hachette, uscita numero 39. Per chi avesse piacere, oltre che di guardare le immagini e dare lettura all'interno dei fascicoli, andatevi a vedere il video unboxing di queste tre uscite dove potrete tranquillamente leggere. Adesso passiamo subito a vedere cosa abbiamo ricevuto in questa uscita. Ecco, qui è il serbatoio della benzina, sono due pezzi in plastica dove all'interno poi verrà collocato il pacco batterie che riceveremo nell'uscita numero 40 e non abbiamo praticamente nulla da montare. Ho desiderato fare comunque questo video per dare una continuità ai numeri delle uscite sul canale YouTube. Cosa posso dire? Posso dire ciao Paolo innanzitutto. Ti rispondo in merito alle molle che si pensava che arrivassero, come dicevi te, al numero 38. Allora, come ho già spiegato, secondo me non è assolutamente un problema di molle. Anche sostituendocele non risolviamo il malfunzionamento dell'ammortizzatore anteriore. Perché? Perché sono sbagliate le leve. Come ho spiegato, quando tu vai a premere sul modello, nelle macchine fa questo lavoro qui la ruota e il modello scende. In questa invece tende a chiudersi, quindi automaticamente la ruota che fa attrito sul piano d'appoggio, quando tu vai a premere, non riesce a fare questo lavoro qui, assolutamente. Si riesce a far ammortizzare soltanto se lo spingiamo senza far appoggiare il nostro modello. Provate a farlo e vedrete quanto si chiudono all'interno le ruote e non va bene. Quindi anche andando a sostituire le molle non risolveremo assolutamente nulla, questo te lo posso garantire. Tornando a questo discorso, vedete, abbiamo qui la chiusura dove poi potremo accedere al vano batterie. Andiamo a prendere il modello. Eccolo qui. Questo poi andrà messo così. Così. O così, ma penso più in questa direzione che è più facile da aprire. Da qui poi si farà questa operazione e si potranno mettere le batterie all'interno. Qui ci sarà poi il pulsante anche di accensione e spegnimento. Qui mi sembra veramente piccolo, però vedremo. Vedremo, ci verrà poi consegnato, vedete, nella prossima uscita. Ecco quello che riceveremo nell'uscita numero 40. Bene, adesso guardate, senza neanche mettere pausa, prendo tutto quello che abbiamo montato fino a questo numero, il 39, e poi ci salutiamo. Allora facciamo così che riesco a farvela vedere meglio e poi andiamo ad aggiungere i pezzi. Volevo farvi una panoramica del motore. Guardate quanto è bello, meraviglioso. Vedete? Qui scende diritto. Se invece vado a fare la stessa cosa qua,
cerco di spiegarmi affinché possiate capire il problema vero qual è di questo sistema. Vedete, non vanno giù, ma se faccio così loro vanno. Ok? Guardate. Ok. Guardate la ruota. Cerco di fare quello che posso, Ecco qua. Questo non dovrebbe assolutamente accadere. Guardate come si chiude all'interno la ruota quando io schiaccio. Sta ammortizzando, Capite che anche sostituendo la molla non risolveremo nulla. Questo non doveva succedere. Doveva andare su e giù e le ruote dovevano rimanere ferme. Invece, facendo questo lavoro, non potrà mai assolutamente funzionare. Anche se levassimo la molla, non funzionerebbe. Perché una volta che appoggiamo le ruote qui, con il peso dell'auto, come possiamo pensare che la ruota scivoli sul piano d'appoggio e ammortizzi? È impossibile. È sbagliato proprio il sistema di ammortizzatori. Però non importa, dai, non ci dobbiamo giocare. Però ve l'ho detto così, ecco, non sperate di poter, sperate inutilmente di poter risolvere il problema semplicemente cambiando le molle. Non risolverete nulla, ve lo garantisco io, per un fatto oggettivo. Ecco qui, invece, qui non abbiamo quel problema. Vedete che la ruota va giù diritta? Guardate. Questa non piega verso l'interno. Vi faccio vedere anche un'altra cosa, un attimo. Abbiate pazienza. Per un po' non vedete nulla, ma arrivo. Mi è venuta in mente adesso una cosa. Ecco qua, questa è la Lancia Stratos che sto montando. Ecco, guardate, vi ricordate come entrano dentro le ruote, come si inclinano? Guardate questa. Vedete che ferma, non c'è nessun problema, infatti lei ammortizza. Non potrà mai ammortizzare invece la Ford Gran Torino per quel problema che ho spiegato forse qualche 10 o addirittura 20 volte. Ok, prendiamo di nuovo tutto. Ecco qua, volevo farvi vedere anche il fondo di questa splendida auto. Prendiamo il musetto. Bellissimo. Funzioneranno tutte le luci grazie a dei LED. Così come funzionerà anche la freccia su ogni parafango. Questo è il sinistro, tutto in metallo. Guardate che spettacolo, la scritta Gran Torino in rilievo. Bellissima. Poi abbiamo il lampeggiante e questo. Sono anche contento perché abbiamo davvero poco da montare sparso. Il musetto, il parafango, questo che monteremo quando andremo a montare anche la ruota destra posteriore e il lampeggiante. Poi abbiamo adesso questa nuova entrata che è il serbatoio della benzina, dove all'interno andremo a collocare le batterie che serviranno per alimentare poi tutto quello che è il sistema di illuminazione e la riproduzione sonora dell'accensione del motore. Che dirvi, ragazzi? Io posso chiudere qui il video. Ringrazio voi del vostro tempo. Mi raccomando,
Se ci fosse qualcuno tra di voi che avesse piacere di farsi montare il modello da Michele, mi contatti privatamente, grazie. E grazie a tutti del vostro tempo. Un abbraccio a voi e un saluto a tutti i vostri cari più cari. Ciao ragazzi!